E' bellissimo, dai! Oh, Red Bulls! Disco, parlo, disco, parlo, disco, parlo, parlo, parlo! E' Red Bulls! E' Red Bulls! Sei muro, sei muro, sei muro! Sei muro, sei muro! Sei muro, sei muro! Ehi! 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 Guarda di piede, guarda di piede, guarda di piede! Guarda di piede, guarda di piede! Forza Red Bull! Sì, sì, sì. Grazie. Grazie. Vai Mauro. Bravo Andre. Bravo Andre. Go. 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 Che ti fai? Hai bello il pane? Bellissimo. Muro. Muro. Lato. Lato. Un palo. Allora ver. Passa, passa. Buono verso l'Arso! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!